malavolta davide è un fucile un fucile un fucile farsi gli avessi un fucile Siamo stati onesti! Che le mamme le vorrebbero una prese con palla maglia! Andiamo a mettere le gamine! E' già venita la casa! Siamo stati onesti! Non c'è problema! Nicola Pepe la macchina ce l'appicciamo! E' piccola peste serenite! Gli credori sono innocenti! Ma le mani cose! E' una belle nuove nuove però! E' chi c'ha da me? No signore che pazzesco! 150 euro! Tutti e due! 150 euro! Mi hai fatto la polizia! Rigorito! E' chiuso! Ma stai senza chiavi? Stai senza chiavi!